Nel cancello e di nuovo avanti a tutti lo Giateco Masco e allora Andrea Cavallin con la tabella numero 193 in prima posizione in seguito da 460 Zullate da 182 per la netta nello Giateco Masco e poi indigevano in quarta e quinta posizione con De Paoli e Pasciano Ancora esordienti al cancello con Bani del Congo, Candetti, D'Ambrosio, Cattaneo, Girardi, Martesini e Campedelli